Il 2022 si conferma l'ennesimo anno di aria cattiva a Como in Lombardia. Sull'Ario in un anno si sono registrati 37 giorni di superamento dei livelli di polveri sottili a fronte del tetto massimo di 35 giorni fissato dalle vigenti norme europee. Il dato emerge dall'analisi di Lega Ambiente Lombardia sui dati ARPA. Con pochissime variazioni rispetto ai bilanci precedenti, guadagnano i primati negativi in regione Milano con 82 giorni di PM10 oltre la soia di 50 microgrammi per metro cubo d'aria e Cremona con 64 giorni. Seguono Mantova, Brescia, Lodi, Monza, Pavia e Como. Nel capoluogo lariano la media annua di polveri sottili è di 28,4 microgrammi per metro cubo. Milano, la peggiore, ha un valore medio di 34,5 microgrammi. Nessuna delle città lombarde rispetta le nuove linee guida dell'Organizzazione Mondiale della Sanità secondo le quali devono essere meno di 4 all'anno le giornate di smog estremo. Nessuna novità per la città di Como che si è sempre distinta per superamento del numero dei giorni di sforamento consentiti anche negli scorsi anni, dichiara Elisabetta Patelli, presidente onorario dei Verdi della Lombardia. D'altronde nessuna strategia è stata mai messa in campo e nemmeno se ne prospetta una all'orizzonte per risolvere quello che è uno dei problemi più grossi della nostra città, la viabilità e l'inquinamento legato al traffico. In qualunque censimento i dati di Como risultano negativi per quanto riguarda gli indicatori ambientali, comprese le piste ciclabili e la quantità di verde fruibile pro capite, tutti indicatori di vero disinteresse nei confronti della qualità della vita dei comaschi.